Silent Hill 4 segna per molti il grande declino della saga di Silent Hill. Un capitolo particolare, spesso definito tra i peggiori della serie. Un capitolo troppo diverso dai titoli precedenti e troppo lontano dall'idea classica di Silent Hill. Potremmo quasi dire un Silent Hill troppo rivoluzionario per il 2004. Eppure col passare degli anni ho notato un fenomeno curioso. Quel videogioco così incompreso in quegli anni, ultimamente è stato rivalutato, diventando addirittura un cult, soprattutto nella scena indie. Nel video di oggi voglio rendere omaggio al mio secondo Silent Hill preferito, raccontandovi tutti i videogiochi che hanno raccolto qualcosa della sua eredità. Per capire il resto del video e tutte le citazioni a Silent Hill 4, facciamo un attimo un passo indietro. Andiamo a vedere prima cos'è che rende Silent Hill 4 così unico e particolare nel suo genere e soprattutto perché si differenzia dai suoi predecessori. Il team Silent decide di fare una cosa mai fatta prima: uscire dalla città di Silent Hill e ambientare il loro ultimo lavoro a South Ashfield, dentro un appartamento, l'appartamento 302. Il protagonista Henry Townsend è rinchiuso dentro casa sua, ma dall'interno non può uscire e non può comunicare con gli altri. È prigioniero del luogo che dovrebbe essere il più sicuro di tutti, casa nostra. Help me! There's something wrong with this room! Ed è qui che Silent Hill 4 mostra già la prima innovazione, nel concept. Il gioco prende la safe room, il concetto più sacro e amato del survival horror, e lo distrugge, trasformando un posto dove di solito sei tranquillo, salvi, respiri, in un ambiente ostile ed imprevedibile. Questo imperfetto stile del Team Silent punta ad annullare ogni punto di riferimento, facendo sprofondare il giocatore in una sensazione costante e quindi amplificata di vulnerabilità. La stanza 302 infatti è soggetta a diversi tipi di infestazioni RNG che rendono il luogo vivo, come un'entità, e quindi parte attiva della generazione della paura. Altra innovazione audace e secondo me azzeccata è stata la prima persona. Tutte le sezioni all'interno della casa sono in prima persona. Oggi può sembrare normale, ma nel 2004 era una scelta audacissima e, come vedremo tra poco, criticata e fraintesa. Eppure è proprio quella visuale a rendere la 302 così inquietante. E questo è il punto chiave. Silent Hill 4 fu odiato perché è diverso, ma proprio quella diversità è ciò che lo ha reso un'esperienza irripetibile e ciò che ha influenzato così tanti giochi successivi. Silent Hill 4, come vi dicevo, ha lasciato un'impronta indelebile. Andiamo a vedere tutti i videogiochi che ho trovato che raccolgono qualcosa della sua eredità. Visage 2018. Dopo aver completato le 3 storie principali, nel capitolo 4 è possibile raccogliere una chiave con la targhetta Room 302, accompagnata dal tipico suono di raccolta oggetti di Silent Hill. Utilizzandola per aprire la porta 302, il gioco mostra l'intera iconica stanza 302 di Silent Hill 4 con una piccola sorpresa. Ion Fury 2019. In questo FPS retro è nascosta una replica della stanza 302. I like the way you die. Nel livello Cultural Divide bisogna attivare 3 interruttori con i numeri 3, 0 e 2 per aprire un passaggio segreto. Oltrepassando la porta si entra in un corridoio che conduce a un appartamento con il numero 302, arredato esattamente come quello di Henry e le classiche catene sulla porta. Dishonored, Death of the Outsider 2017. Durante la missione The Bank Job, nel tratto sotterraneo della banca si trova una porta bloccata da catene proprio come la stanza 302. Song of Horror 2020. Nell'episodio 2 si trova l'appartamento di un certo Joseph Schreiber, il giornalista precedente proprietario della stanza 302 in Silent Hill 4. Nell'appartamento di questo Joseph è presente anche la famosa porta incatenata. Inoltre, il custode del posto si chiama Walter Sullivan, il nome dell'antagonista principale di Silent Hill 4. House Flipper, Room 404, aggiornamento di Halloween del 2022. Perfino in House Flipper, il simulatore per i fare i bagni di casa, ti infilano una Room 404. I'm always flipping houses. Un mini appartamento infestato, porta d'ingresso chiusa con le catene, aria pesante che ti fa venire mal di testa. La wiki del gioco lo dice chiaro, è riferimento diretto a Silent Hill 4. Quindi sì, la stanza 302 è talmente insistente che ti segue anche mentre sistemi il parquet. Firenanger 2018. RPG horror brutale, ma per davvero.
Il gioco presenta tanti riferimenti alla serie di Silent Hill. Il più memorabile collegato a Silent Hill 4 secondo me è The Tormented One. Questo boss nella seconda fase tira fuori 3 enormi ruote spinate, le ruote del tormento, che girano in una pozza di sangue. Chiaro riferimento alla boss fight finale di Silent Hill 4. La stanza circolare con il grosso meccanismo mortale immerso in una vasca di sangue. Look Outside, 2025. RPG survival horror ambientato in un complesso di appartamenti durante l'apocalisse. Fuori c'è solo caos e creature deformi, all'interno invece scarseggiano risorse e la tensione cresce lentamente. Il pericolo arriva da entrambi i fronti. Basta infatti affacciarsi alle finestre per essere mutati in mostri Lovecraftiani. Al primo piano di questo edificio è presente un corridoio con una serie di porte chiuse tranne una. All'interno di questa porta aperta è presente un unico enorme occhio che fissa il protagonista senza mai distogliere lo sguardo. Se rimani lì troppo a lungo scatta un game over immediato. Il riferimento è evidente. Il corridoio richiama quello pieno di porte dell'ospedale Saint-Jérôme in Silent Hill 4, mentre l'occhio gigantesco è un chiaro rimando alla testa monumentale di Eileen che osserva e giudica implacabilmente Harry. The Elevator Game with Cat Girls, 2022. Visual novel horror con protagoniste delle Cat Girls. Uno dei finali segreti del gioco si chiama proprio Room 302 Ending. C'è anche l'achievement Cat Girl in the Hole e una stanza 302 con un buco nel muro che cita direttamente quello del bagno di Harry. Demonologist 2023. Videogioco simil Phasmophobia. Nel livello dell'ospedale si entra in un bagno con un enorme buco nel muro, circondato da simboli occulti. Se ti avvicini e dici al microfono Room, dal buco escono improvvisamente dei topi come jumpscare. Addirittura nel gioco più inaspettato di sempre, come in Escape from Tarkov del 2025, è presente un chiaro riferimento a Silent Hill 4 con la missione The Door. La missione richiede l'installazione di 2 telecamere all'interno dell'edificio Climanova 16A. L'accesso al corridoio della missione è possibile solo tramite la chiave arrugginita e insanguinata, descritta dalla frase «Chi possiede questa chiave vagherà per l'eternità». Un chiaro riferimento alla chiave raccolta nella foresta di Silent Hill 4. Raggiunta l'area di interesse, i rimandi diventano ancora più espliciti. Il pavimento è composto dalle grate tipiche dell'Otherworld, i muri sono imbrattati dalle mani sanguinose delle vittime di Walter e, immancabile, compare la nostra amata porta incatenata. Una volta completata la missione, il richiedente commenta: «Oh, sei tu, il segnale è passato, ma non ha chiarito la situazione. Ci sono saccheggiatori e curiosi che vagano in giro, ma a volte il segnale si oscura e le telecamere impazziscono. E poi c'è questa strana porta. Personalmente non credo al soprannaturale. Terrò gli occhi aperti, rimani in contatto, grazie per il tuo lavoro». Impossibile liberarsi di quei dannati fantasmi di Silent Hill 4. Ma la cosa più metagame di tutte è che adesso anche il remake di Silent Hill 2 si è messo a citare Silent Hill 4. Sì, lo so che già nell'originale Silent Hill 2 erano presenti riferimenti a Walter Sullivan, ma nel remake ci sono delle cose in più. Come per esempio un bagno, chiaramente ispirato a quello di Silent Hill 4, con un buco in cui il nostro amato James deve mettere il braccio per raccogliere un oggetto chiave, un appartamento molto simile a quello di Harry e una porta incatenata. È stato ormai confermato che il prossimo remake sarà di Silent Hill 1, ma oddio, non sapete quanto io non vedo l'ora di vedere il remake di Silent Hill 4, perché secondo me, e fatemi sapere voi cosa ne pensate, ma secondo me Silent Hill 4 Remake potrebbe diventare a mani basse il miglior titolo della serie di Silent Hill, ma a mani bassissime. Silent Hill 4 dimostra una cosa molto semplice. Un numero non può misurare quanto un gioco sia stato davvero impattante né quanto le sue idee siano rimaste nell'immaginario collettivo. Il vero valore di Silent Hill 4 non sta nel voto che ha ricevuto, ma nel fatto che le sue intuizioni sono diventate permanenti. Hanno contaminato l'horror, influenzato altri sviluppatori e definito un metodo che oggi diamo per scontato. I videogiochi spesso vengono giudicati troppo in fretta. Serve tempo per capirli davvero. Dopo 20 anni Silent Hill 4 è stato finalmente rivalutato ed è a tutti gli effetti un cult. Basta guardare la recensione di Every Eye del 2004, dove la visuale in prima persona viene criticata come nauseabonda. Eppure è proprio quella scelta a rendere la stanza 302 così opprimente. Voi riuscireste davvero a immaginare quelle sensazioni senza quella visuale? Questo discorso ovviamente non vale solo per Silent Hill 4, un altro caso emblematico è Resident Evil Outbreak, un gioco incompreso che merita un'analisi a parte, infatti sarà argomento del mio prossimo video. I giochi non sono sempre sbagliati, a volte arrivano solo troppo presto.
Vi vengono in mente altri videogiochi rivalutati negli anni? Cosa ne pensate di questo fenomeno? Fatemelo sapere nei commenti, lasciate tanti mi piace, punti hype soprattutto per supportare il video e iscrivetevi per non perdervi tutti i miei futuri video. Ringrazio tantissimo per il supporto anche tutti i miei abbonati Patreon e noi ci vediamo alla prossima. Ciao!